La notte, in queste latitudini, cala all'improvviso con un crepuscolo effimero che dura un soffio. E poi ebulo. Io devo vivere soltanto in questo breve spazio di tempo, e per il resto non esistono. O meglio ci sono, ma è come se non ci fossero, perché sono altrove, anche lì dove ci ho lasciato. E poi dappertutto, in tutti i luoghi della terra, sui mari, nel vento che gonfia le vele dei velieri, nei viaggiatori che attraversano le pianure, nelle piazze delle città, con i loro mercanti e le loro voci, nel flusso anonimo della folla. È difficile dire come è fatta la mia penombra, e che cosa significa. È come un sogno che sai di sognare. E in questo consiste la sua verità, nell'essere reale agli fuori del reale. Mi è dato di ripercorrere questo tempo, che più non è mio, e che è stato nostro. Ed esso corre svelto all'interno dei miei occhi. Così rapido che io vi scorgo paesaggi e luoghi che abbiamo abitato, momenti che abbiamo diviso, e anche i nostri discorsi di un tempo. Ricordi? Parlavamo dei parchi di Madrid e di una casa di pescatori, dove avremmo voluto vivere. Le scogliere, a picco sul mare, una nota d'inverno, quando mangiamo il pancotto. Della cappella, con gli ex voto dei pescatori. Ma tutto questo, che mi passa dentro agli occhi, e che pure io decifro con esattezza minuciosa, è così rapido, nella sua inarrestabile corsa, che è solo un colore. E il malvao del mattino, sull'alto piano, e lo zafferano dei campini, e l'indaco di una notte di settembre, con la luna appesa all'albero, sullo spiazzo di fronte alla vecchia casa. L'odore forte della terra, e il tuo seno sinistro, che io amavo con maggiore intensità. La vita era lì, placata e scandalita dal grillo che abitava accanto. E quella era la notte migliore di tutte le notti, perché era una notte liquida, come la polpa di un'albicocca. Nel tempo di questo infinito minimo, che è l'intervallo fra il mio ora e il nostro allora, ti dico arrivederci, e fischi tu gli esti dei guaglioni. Ho posato il mio pulovro sulla poltrona accanto alla mia, come quando andavamo al cinema, e aspettavo che tu tornassi con il nocciolino. Grazie. Grazie.